Nessuno può mettere a terra il grandito! E ora accuccia e osserva! Spacciata! Colpa sull'elettrocapitata! Spacca! Cinchiera vestuta! Ma, Scalzoni, io mi sconfiggerò in nome della giustizia! Energia saltelante pronta! Potere Locusta attivo! Mega Valso della Locusta! Restate accuccia una buona volta! Consiglio dei comics! Finiamoli! Spacca! Gravity! Comic Alive! Prima del lunero dell'infinito! Corascio! Mike! Adesso! Windy! Comic Alive! Tornado impenetrabile! Tenetevi forte! Ci sarà da ballare! Movimentiamo storia movimentata! Trevaglia a nonare per l'infinito! Cosa è successo? Fareste meglio a guardarmi le spalle! Se dovessi procurarmi un graffio, mio padre vi licenzierà all'istante! È ora della vendetta a ritmo funky! Certo! Peccato che io non senta musica disco! Sicuro! Disco! Disco! Oh, yeah! Sbagliamo col funky! Cosa? Adesso! Oh, yeah, baby! Come on! Vai, vai, vai! Disco pugno! Disco falso! Prendetelo! Chi? Il ragazzo? Battere i deboli non è sballoso! Lui non è un debole, è un bullo! Se lo prende coi deboli! Beh, in questo caso... Pobre della vendetta! È stato indietro!